posto a meno, perché all'inferno ci sono anche, per fortuna, dei luoghi a meno, ecco, perché magari qualcuno di noi avrà la sfortuna di finire all'inferno, ma avrà anche la fortuna di trovarsi in questo quartiere, che è il quartiere della Bovina, dove ci sono Pablo, Luca, eccetera, e ci sono tutti gli artisti. E in uno di questi bar in cui Mia Martini sta cantando, sta facendo piano bar, incontro il poeta Majakovskij. Dico, wow, è il posto libero tanto Majakovskij, e vado a sedermi con lui e dopo un po' arriverà Lili Brink, forse voi saprete che è stata l'amante di Majakovskij, e succederà di fare una sua, lei farà qualcosa. E poi chi vedo? Il sommo Majakovskij, il posto accanto libero a me, che di suoi versi amai di Mosca e boschi, parve un'occasione domandare, e senza paura affrontai gli occhi foschi. Virtuoso maestro di righe corsare, a quale nero caravaggio di notte attinse la tua penna per tuonare, esasperando pagine sedotte, ebro di lava, di vodka vulcano, pupille colme dell'intime notte, era calmo, terribile, inumano. Io urlò, lo sciame di mestilità che volteggia sopra il nostro pantano, cacciai via scivolando ventano con la penna, la grande imprecatrice. Se c'è un colpo per tutti in realtà, io la morte, l'infame imperatrice, nascosta nella pioggia, butterata a beffari sparandomi, gesto infelice, ma in pari con la vita consumata. Yesenin, esclamò, torna a sederti, meglio cogli orsi il succo di patata che perde con chi pur di vederti. S'è spappolato il cuore e la poesia. Fascio di nervi e diversi sofferti, sembrava un vortice, una rapsodia, finché s'arrese in cavò le sue guance, colpito da improvvisa disforia. Caro compagno, mi disse, le pance dei bei cantori uccelli e rugiate si ingozzano ed agiscono mance, miei più cari bistroni di queste strade. Nulla è cambiato, lo pensai uno schivo di accio matitano, invece accade che il guazzabuglio di cinici vivo si infili sotto i mobili del nulla. Dietro anche il secondo tentativo ha fallito la tua indole cetrulla, al mento lunto della cotoletta io so che se per gli anni si trastulla, e ora al ristorante la fischietta. Ma qua è inutile puntarmi al petto una pistola, ulteriore disdetta della coscienza, atroce dispetto. Ancora l'ascoltavo estasiato, e spuntò un viso furbo da furetto, donna minuta dal riso sguaiato, che cinse il poeta e si prese la sedia, gli sussurrò, sei sempre arrabbiato, nuvola mia, strappami a rimedia che si respira in questo locale, il desiderio di sesso m'assedia. Prendimi prima che vada a male, sono un cadavere di baci ingordo, amante pure nei morti letale. Il suo vestito sottile ricordo era una ragnatela sopra il seno, che stava destro appuntito balordo, e il suo candore sfoggiava a meno per Majakovskij, ubriaco quel latte, che da furente si fece sereno come mosca che l'ali più non sbatte. Oh, cara Lili, pelle di meringa, e sprizzi vita tra queste mignate, coi baci fai tacere ogni mia ringa, quasi che sulla tela di cembrale la tua alba fiammante si divinga, ravvivando il mio istinto viscerale. Fu allora che ella guardò me. Valodia gli chiese, chi è il tuo commensale, oggi che mio marito Osia non c'è? Nei nostri giochi facciamogli posto. Non essere geloso, amo te, però non sembra affatto decomposto.